Udinese-Inter termina 2-3. L'Udinese perde clamorosamente parlando, giocando contro l'Inter che ha la meglio su di lei. 2 gol, 2 pallini li fa Christian Kabasele nel primo tempo, e nel secondo tempo il buon Lorenzo Lucca. Questo è per l'Udinese, che vi ricordo gioca in casa. Per quanto riguarda invece l'Inter parte subito da Dio, infatti fa un gol immediatamente il buon Davide Frattesi, potentissimo, e poi ben 2 gol il grande Lautaro Martinez, dunque 3 in totale i gol. Le statistiche, inutile a dirvelo, lo faccio lo stesso, ottime, eccellenti per l'Inter rispetto all'Udinese, più possessiva un sacco, una media di passaggio in più, una precisione di passaggio più alta, ma di poco rispetto all'Udinese, quindi anche dal punto di vista statistico l'Inter ha la meglio sull'Udinese. Bene, e il video termina qua, una buona serata a voi, grazie.